Dammi il biglietto Non so dire Jack si gira Dammi il biglietto 3,2,1 Jack Ecco qui non c'è Colosseo vediamo proprio chiaramente che ci sono delle barche a vela ecco Si sa che sei ingazzato Ecco notiamo il panorama ecco sottolinea le bellezze naturali del posto Ecco ci si invita a seguirli attenzione Questa è una piazza della Madonna dice Questa è la mia barca Quante fighe poto Ecco notiamo la barca Ecco notiamo la barca Questa è la mia barca Quante fighe poto Ecco notiamo la barca Acc E quindi Questa è la mia barca